Il sistema della protezione civile del Veneto si sta attrezzando per qualsiasi tipo di evenienza. In modo particolare, ipotizziamo la possibilità che possano raggiungere il nostro paese eventuali profughi sfuggiti alla guerra e pertanto ieri con la nostra direzione della protezione civile abbiamo avviato le procedure per verificare la disponibilità di attrezzature, di mezzi, di uomini per un'eventualità di questo tipo. Per cui ovviamente passiamo da un'emergenza all'altra, dal Covid adesso c'è questa situazione emergenziale e dobbiamo pensare anche a questa ipotesi. So che il Consiglio dei Ministri oggi ha deliberato uno stato di emergenza per 3 mesi per garantire l'operatività, la piena operatività della protezione civile, per cui noi ci stiamo attrezzando e siamo ovviamente pronti con tutto il nostro esercito di pace, fatto da volontari e volontari di protezione civile, in grado di dare supporto a queste persone che dovessero aver bisogno.